Ciao amici di Archeosarabus, con il 5 di novembre ha preso il via la stagione di pulizie archeologiche per l'anno 2022-2023. È stato un inizio fantastico, con la pulizia del nuraghe Asoro a San Priamo, nel territorio di San Vito. Alla giornata sono stati protagonisti i quasi 30 volontari a cui vanno i nostri ringraziamenti e sono stati coordinati da noi e dall'associazione Limen Sarabus Gerrè sotto l'occhio vigile dell'archeologo Stefano Crispu. Sentiamo le parole di Martino Zedda e del presidente della Limen Danilo Melis. Intanto parto dal dato che questa è l'11ª giornata di pulizia nuragica a cui partecipiamo. Abbiamo in preventivo di finire il nuraghe Basuro, sicuramente finire le pulizie qua, intervenire nella tomba dei giganti dei Subreson, sempre in comune di San Vito, sui menhir di Piscina Rei a Costa a Muravera, quindi abbiamo in previsione di intervenire sul nuraghe Nurresu, che è il nuraghe di riferimento del Pozzo Sacro dei Spirois a Villa Puzzu. Ci piacerebbe concludere la pulizia che abbiamo iniziato l'anno scorso alla Somesorcu, sempre a Costa Rica, ma in territorio di Castiadas. Poi dipende tutto anche dal sostegno che riceviamo, perché comunque pulire questi nuraghi ha dei costi e quindi attraverso la raccolta di fondi, di donazioni pubbliche e private cerchiamo poi di fare un programma più dettagliato. Le nostre attività sono autorizzate dalla soprintendenza, che ci assiste e ci sostiene costantemente, in collaborazione ovviamente delle amministrazioni comunali e dei proprietari dei terreni su cui sorgono i siti archeologici. Terminate le 5 ore di fatica è avvenuto quello che viene denominato il terzo tempo ed è stato ospitato da Susuyao Experience e reso ricco dei prodotti offerti da alcuni produttori della zona e acquistati tramite le generose offerte da parte dei privati sostenitori. Lo facciamo innanzitutto per passione, poi per proteggere comunque i siti archeologici e non lasciarli in stato di abbandono, restituirli poi alla nostra comunità, ai nostri conterranei, e poi perché crediamo che gli esempi positivi poi riescano a far rinascere quel senso di comunità e di appartenenza al territorio, di tradizione che un po' si sta perdendo. Il patrimonio archeologico della Sardegna è estremamente vasto e poco conosciuto agli stessi sardi, inoltre è difficoltoso per i proprietari dei terreni su cui si sorgono i siti archeologici e le stesse amministrazioni tenere puliti e fruibili questi siti, poiché comportano elevatissimi costi che invece noi come associazione non abbiamo. Per cui vogliamo lanciare l'appello a chiunque volesse pulire il suo nuraghe, il suo sito archeologico, a contattarci così in modo da offrire la nostra esperienza e la nostra collaborazione. Seguiteci sui social e niente, altra volta.